A scogno, spinoccio, affanatore di marritini, e mogognano, mogognano. E lasciali mogognare zio, tanto il mogogno è gratis. E dire che do loro la galletta tutti i giorni, e forse ho tirato fin troppo la corda. Sarà meglio tenerli in buona, almeno fino a quando non avranno scaricato. Senti Caliniero, chi ne diresti di cantare una bella canzoncina per distrarre un po' i meschinetti? Direi che ho un'ottima idea. Il mio carico, le mie palanque! E sono rovinato! E tu come hai fatto sbagliare rotta? Padron Gio Batta, cantava così ben, che mi son distratto. Ma allora è tutta colpa tua! Non parti più vedere, piccolo sgorbio nero! Ingiustizia però! Siamo alle solite Calimiero, tu non sei nero, sei solo sporco! Ava, come lava! Sì, lava bene, lava bianco, lava a fondo e pulito, ma soprattutto... È bucato garanzia! Perché Ava protegge il tessuto e ne garantisce la conservazione. Bucato garanzia! Fate voi stesse la prova oggettiva, il contro luce! Lavato con Ava il tessuto resta integro, intatto, come nuovo! Ava anche per lavatrice e attenzione, contengono le figurine del concorso Miralanza!